E' sempre stato fissa con sta minchiata della banda della Magliana Ma tu guarda questo come ha scritto tu Eccoci qua eh, da parte della banda della Magliana Ma voi veramente pensate che fai i sordi con sto tour? Ma che è? Un euro? Un bar? Che è? Un locale Sarà un locale, dai proviamo a entrare di qua Ma c'era una miglievole Ci stanno i mondiali, abbiamo appena battuto l'Argentina Ma lo capito no che stiamo nel 1982 Che sta a far col telefonino? Che prendono per pazzo, mettilo lì No, sono passato da un po' di tempo le sigarette elettroniche Ah che? Comentavo il tablet, Facebook e il pulsino, Pio Siamo se a Roma, Moreno Qua scherziamo su tutto tranne che sui sordi E io lo vandratti Renatino, Renatino, il boss Provorrei una piccola dilazione con gli interessi E naturalmente Non ho trentato di ore Non sei contento? Fanno amicizia Dammi tre parole, sole, cuore, amore Ma chi sei? Ricchi e poveri, no? Se mi vuoi uscire questa nuova Vabbè, ma io che ne sapevo che la fidanzata del boss? Dammi tre parole, sole, cuore, amore Chi sei? Il mio nome è Jobs Steve Jobs Steve Jobs Fermi tutti, basta una ravina Giurati! E voi siete? Amigis Giurati! Super !